Étant donné qu'il y a plusieurs événements qui se sont produits tout récemment, d'une part il y a des problèmes syndicaux à l'étage en dessous, donc le maire et le président du conseil municipal ils sont en train de discuter avec les syndicats, vous avez vu en arrivant des petites manifestations, et en plus il y a une tragédie qui vient de se produire, paraît-il, à Lampedusa, il y a eu plus de 300 morts, donc il y a le deuil national qui a été décrété, e ce che entraîne che poi ha dei impedimenti come lesquels... Ciao Giulio Cesare, mi dispiace non poter annunciare il sindaco e il presidente dell'Assemblea Capitolina che sono impegnati oggi in una giornata concitata per la nostra città, molto sentita come ricordavate per questa tragedia umana di respiro molto delicato che abbiamo ricordato ieri proprio in quest'aula, e anche un po' per le giornate delicate che vive la città di Roma sul tema casa che stiamo affrontando. Prego. Oui, comme je vous l'avais dit, donc il y a des problèmes qui se sont produits récemment. Il s'excuse pour le compte de monsieur le maire, du président du conseil municipal. Il y a ces événements tragiques de Lampedusa qui ont secoué un peu le pays. Et par ailleurs, bon, il y a des problèmes syndicaux, des problèmes d'occupation des logements. Tu peux prendre le micro, s'il te plaît, on n'entend rien. Je vais essayer de parler plus fort, voilà. Voilà. Abbiamo voluto fortemente e con piacere sostenere questo incontro tra una categoria così importante, che è quella dei periti italiani e francesi, che domani incontrerà in un convegno l'esperienza italiana e l'esperienza francese, e avremo sicuramente modo di approfondire ulteriormente in un'altra sede magari gli atti che proporrete, e sarebbe anche bella l'ipotesi di ritrovarci poi successivamente a discutere e perché no a rappresentarvi alle istituzioni di ordine superiore a questa che noi rappresentiamo, perché poi la funzione dei periti così importante nella formazione del giudizio è anche un tema che circostanzia quello che sarà e la strada che il governo italiano sta prendendo sul tema giustizia. Questa è una sede istituzionale, ma in realtà è anche una sede politica, per cui la mia proposta è che gli atti del convegno, dell'incontro tra i periti francesi e italiani, produca un documento che poi può essere votato in questa assemblea e che può impegnare l'assemblea a farsi promotrice verso il governo italiano, verso le altre istituzioni, perché questa sintesi che voi produrrete sia tenuta in considerazione. Presidente dell'Assemblea Capitolina, ma è soprattutto un arrivederci per portare avanti la vostra attività e il vostro incontro.
e per questo vi ringrazio. Hanno il titolo di onorevoli, come i nostri deputati nazionali. Per Reggio Decreto. Per Reggio Decreto, cioè il Consiglio Comunale di Roma è equiparato nel titolo a quello di deputati nazionali, sono i consiglieri comunali più importanti d'Italia. Tanto che hanno lo stesso titolo dei nostri deputati. Solo nel Comune di Roma. Solo nel Comune. Nome nella sua istituzione importante. Non è più Roma, è Roma Capitale. Roma Capitale perché è l'unica città, oltre ad essere la capitale del nostro paese, ad avere una legge speciale, con poteri diversi dalle altre città italiane, chiaramente, con strutture finanziarie differenti, e nel percorso che il nostro Paese ha scelto di intraprendere con una modifica del suo assetto istituzionale e quindi l'eliminazione delle province, in questo percorso Roma è una delle città metropolitane che allargherà le proprie competenze amministrative a tutti gli altri comuni che erano invece sotto la competenza amministrativa della sua provincia. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che quest'aula, che oggi è un'aula che fornisce indirizzi e controlli alla città, indirizzi politici e amministrativi e controlli, arriverà con tutta probabilità a legiferare su alcune tematiche rilevanti per il territorio. Delle opere più importanti dell'ingegneria romana, il Ponte di Gara, che per uno che è un architetto sa bene cosa significa, certo. La pendenza media del Ponte di Gara è 3 per 1000 e funzionava. Infatti quelli funzionano anche. E quindi Alain Mengo rappresenta oggi il sindaco di Nîmes e a questo titolo vorrebbe dire qualche parola e porta anche un omaggio dalla parte del sindaco di Nîmes per il rappresentante del Comune di Roma, il sindaco di Roma. Può consegnare la medaglia. Per la celebrazione è una medaglia importante che si dona per l'occasione. Ouais, merci beaucoup, je suis très touché. Donc c'est une médaille commémorative qui est très importante qu'on donne seulement dans des occasions, des cérémonies importantes. De la part de la commune de Rome, aux autres un peu. Voilà, je vais dire quelques mots. Perché una volta ogni 2 settimane vado in Francia, in Normandia, perché la mia compagna è lì. Et quindi, non ho ancora imparato un po' di francese. Si, un petit peu. Non, j'ai dit que je connais. Messieurs, dames, également, qui participaient à la ville de la ville de Rome et à la ville de l'expertise aussi. Je voulais vous dire qu'effectivement, j'interviens aujourd'hui en double qualité. J'ai été, avant qu'un jeune président, en la personne de Laurent Mériou, intervienne pour diriger la destinée de notre compagnie des experts. J'ai été moi-même président pendant quelques mandats de cette compagnie, qui est une compagnie considérée comme très, très active dans tous les domaines, en particulier, vous l'avez rappelé, monsieur, en matière de formation des experts. Alors, Alain également, à la mesure où j'ai été élu dans le groupe qui soutient le sénateur maire de Nîmes actuel, qui s'appelle Jean-Paul Fournier, qui m'a d'ailleurs chargé d'un message d'amitié et de sympathie à monsieur le maire de Rome, que je vous remettrai, monsieur, puisque vous le représentez, pour vous dire à quel point cette rencontre aujourd'hui à Rome, que je connaissais déjà pour y être venu avec beaucoup de plaisir à 2 occasions, est pour moi un bonheur de retrouver cette magnifique ville de Rome, d'autant plus que, vous le savez peut-être, la ville de Nîmes est appelée en France la Rome française. Effectivement, tout à l'heure, Fernando, qui a presque tout dit déjà sur notre ville, vous a rappelé
le côté magnifique des monuments romains que nous avons, authentiques et particulièrement bien conservés, que sont les arènes de Nîmes, l'amphithéâtre de la ville de Nîmes, que sont la maison carrée de la ville de Nîmes, un ancien temple qui a connu à travers l'histoire des événements extrêmement importants et violents, aujourd'hui en parfait état, puisque en tant qu'élu de la ville de Nîmes, je suis moi-même délégué à l'entretien et à la construction de tous les bâtiments de la ville et en particulier des monuments historiques. La Maison Carrée, il tempio della Maison Carrée, che è il tempio romano che si trova a Nîmes, che è molto ben conservato. Grazie.